Arrigo Ago Anderlini Canzoni Fui trafitto nella gioia d'amare, abbandonato alle mie miserie. Giravo con le mie canzoni tra le mani, convinto d'aver saputo raccontare tutto il dolore, trovando solo solchi ci ha arati, cattiva fede, volgendo sguardi silenziosi nello spavento del silenzio. Ricostruivo, giacento a poca distanza dalla vita, le canzoni impermeabili, ridotte a pezzi di noi. Le ho ancora tra i denti larghi e sono silenzio, perso in silenzi sempre nuovi. Grazie. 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 Grazie.